Ferrari. Con il numero 2 Giorgia Imparato, 16 Ania Nella, con il 5 Noemi Papagno, con il numero 6 Vittoria Renzi, con il numero 14 l'altro libero Letizia Soldati, il numero 7 il capitano Sara Zarattini e con il numero 11 Nicole Scantamburlo. In panchina l'allenatore Carlo Chiecco, il secondo Nicola Martignago, il dirigente accompagnatore Nicola Bragato. Ed ora voglio sentire i tifosi di Synergy Volley Venezia, con il numero 13 Greta Bello, con il numero 2 Francesca Bertan, con il numero 11 Matilde Biasin, con il numero 15 il libero Matilde Candeo, Eva Cannelli con il 9, il 10 Martina Casarin, con il 16 Veronica Foffano, 4 Valentina Congulli, 12 Eleonora Perez, 6 Maddalena Perez, 17 Emma Venturi, con il numero 7 il capitano Gaia Novello, con il numero 8 Elisa Benettazzo e il numero 5 Lavinia Gambato. In panchina il primo allenatore Francesco Zecchino, il secondo Eleonora Marconi, dirigente Alessandro Gabban. Buona gara! E senza di loro non si può fare nulla. Gli ufficiali di gara per questa finalissima: primo arbitro Alessandro Zanon, il secondo Sabrina Giorgio. In bocca al lupo, buona gara!
Rieccoci Rachele, siamo pronti per questa finalissima. Primo posto, campionato Under 18 femminile FIPAV Venezia. Alley Veneto, si schierano le squadre per il saluto, vedranno contrapposte Vega Fusion Team e Synergy Volley Venezia per questa finalissima. Ricordo che le squadre sono già in lizza per la fase regionale. Sì, sarà una partita molto interessante, il pubblico è caldissimo. Questa volta il ritorno in cuffia sarà un po' più pesante rispetto alla partita precedente. Beh, ma fa pubblico caldo, atmosfera. fa atmosfera. Abbiamo presentato prima le squadre con le atlete e i loro allenatori, compresi gli arbitri. Ora attendiamo per lo starting six. Foto di rito anche in questo caso per la Synergy Volley Venezia. Esatto, Synergy Volley Venezia in maglia gialla, schierata alla destra dello schermo, a sinistra in maglia nero fucsia il Vega Fusion Team. Foto dritto anche per Fusion. Due formazioni ovviamente agguerritissime, la posta in palio è alta. Abbiamo visto prima tutto l'entusiasmo della Rom Plastica Chioggia che ha battuto per 3-1 Volleania. Qualche giocatrice di Vogliani ovviamente in lacrime perché dispiace molto quando perdi, soprattutto quando perdi una finale. Alla fine è sempre spiacevole, però qualcuno purtroppo va sempre a casa con l'amaro in bocca. Sì, la pallavolo non è uno sport dove si pareggia, c'è chi vince, c'è chi perde, però è tutta esperienza, è un'esperienza che poi servirà tanto a queste ragazze. E siamo pronti per lo starting six delle formazioni. Partiamo dal Synergy Volley Venezia. Il numero 2 Francesca Bertan, il 10 Martina Casarin, il capitano 12 Eleonora Perez, il 6 Maddalena Perez, 17 Emma Venturi, il numero 7 Gaia Novello ed il numero 16 Veronica Fofano. Vega Fusion Team Volley, 18 Veronica Cuero, 13 Francesca Di Coste, 2 Giorgia Imparato, con il 16 Agnanella, con il numero 5 Noemi Papagno, il capitano Sara Zarattini con il numero 7, il libero Emma Ferrari. Siamo pronti Rachele? E anche questa volta non so chi andrà in battuta. Stavo per dirtelo, anche questa volta vedremo a chi il secondo arbitro affiderà il pallone per cominciare questa partita. Ma lo teniamo come nostra cabala. Esatto, bravissimo. Quindi è Francesca Di Coste alla battuta per Vega Fusion Team Volley. Esattamente, siamo pronti quindi. Fusion Team Volley, primo servizio del match per questa finalissima che vale il titolo di campione provinciale per il territorio di Venezia.
comincia con la ricezione del libero, la schianta stretta, proprio Gaia Novello che va al servizio. E è stata una bellissima apertura da parte della palleggiatrice della Synergy Volley Venezia, Emma Venturi. Le ha provate tanto queste aperture in riscaldamento e le abbiamo viste adesso. Novello, emozione libero di Fusion, Emma Ferrari scappa alla ricezione, nulla può al palleggiatore del Fusion. 2-0 Synergy, ancora Gaia Novello al servizio. Palla dietro per Fusion, difesa da Synergy. Maniande questa volta, si rigioca e questa volta Giorgio Imparato non passa. Non passa, no. Grande partenza, molto aggressiva per quanto riguarda Synergy Volley Venezia. Vista la fisicità di Fusion, Synergy deve assolutamente spingere molto sull'acceleratore. Ed è ancora Gaia Novello. E sta spingendo anche molto bene al servizio Gaia Novello. Battuta tesissima. E questa volta Giorgio Imparato passa di potenza ma fa buona guardia al libero e cade il pallonetto di Novello da seconda linea. Ottima comunque anche la difesa di Matilde Candeo, il libero della Synergy Volley Venezia. E si ripete ancora Novello con una battuta a filo rete velenosissima. E questa volta l'ho chiamata Gaia Novello in rete. 1-4 e con il numero 7 per il Fusion al servizio ci va il capitano Sara Zarattini. Riceve Novello ed è a rete. Sì, sono d'accordo con la decisione arbitrale che la rete l'ha toccata la giocatrice del Synergy Volley. Prima con il gomito la giocatrice del Synergy, poi di contrattacco anche Fusion, ma la palla era già in mano al Fusion. Ancora Zarattini, Novello, buono il palleggio per Matilde, buona la difesa di Fusion, ancora un altro muro da parte di Synergy e stanno ancora lì, si rigioca, free ball. Giorgia Imparato da posto 2, ancora Giorgia Imparato chiamata all'attacco, rigiocata, pallonetto non cade. Io direi che se non merita un applauso questo scambio ha tolto il fiato. Bellissimo scambio davvero e bravissima il libero della Fusion Team che ha fatto tantissime difese. Grande difesa di Emma Ferrari, ma nulla può contro lo smash al centro rete da parte di Synergy che si porta sul 5-2. In rete il servizio purtroppo di Eleonora Perez, il capitano del Synergy. Ed è Noemi Papagno, il centrale, che va in battuta per il Fusion sul 5-3. Palla aperta dietro per Synergy. Ancora una volta una bellissima apertura questa per Maddalena Perez. Ottimo il palleggio di Emma Ventura che fa scorrere il muro del Fusion, non arriva. Muro a 1 punto. 6-3. E questa volta si rifà il Fusion con la schiacciatrice di mano, il numero 16 Veronica Fofano. Sì, gran spallata qui, una bella palla questa attaccata dalla schiacciatrice del Fusion. E l'opposto di Fusion, Giorgia Imparato,
dotata di una grandissima potenza. Va al servizio Novello per la propria palleggiatrice, Fasto, difesa da Emma, e questa volta Veronica Chiero esagera con le altezze. E sta accorciando le distanze Fusion. Un punto sotto ancora con Giorgia Imparato al servizio. Novello riceve bene per la propria palleggiatrice, apre in 4, mani out da parte della schiacciatrice Martina Casarin, ed è proprio lei che si incarica del servizio. 7-5 più 2 Synergy. È una partita che è iniziata subito con grandissima intensità per tutte e due le formazioni, una Synergy comunque molto molto aggressiva dai 9 metri. Tiene Ricci, si apre bene, grande recupero del libero di Synergy. Di nuovo Emma cerca di sorprendere il palleggiatore di Fusion, la difesa del Synergy ma non tiene. Quero la rigioca, ancora in 4 per Fusion, grande difesa, questa volta c'è infrazione a rete da parte del muro del Synergy. E anche nella partita precedente abbiamo visto tante invasioni, comunque spesso la foga di fare muro, di cercare di fare punto ti porta a invadere. Devono stare molto attente le giocatrici, che questi sono punti regalati. Anianella, non benissimo la ricezione di Synergy, ma questa volta sbraccia bene Novello, difesa Venturi, apre per Novello ancora, palla alta, questa volta commette invasione, un po' di ingenuità. Sì, la palla fa carambola sulla rete e mette in difficoltà le giocatrici del Synergy. Ora è di parità. Ancora Veronica, non può attaccare Novello, frivoli in mano a Synergy, scusate, a Fusion, ma questa volta non si intende con il palleggiatore Chiaro, la palla gli rimane in mano. Sì, ha cercato di fare un pallonetto ma era molto distante da rete Quero. E Francesca Bertani, il centrale di Synergy, si incarica della battuta sul 8-7. Grande ricezione di Emma, palla a terra della schiacciatrice di posto 4 con il numero 7, mette giù il pallone. Una bella palla spinta per lei e fa fatica al muro avversario ad arrivare. Bella 16enne Quero al servizio, centrale di 1,93 m. Novello prova a forzare, ma Fusion dice no, di cui non si passa. E allunga di una lunghezza Fusion su Synergy. Buoni a guardia al muro del palleggiatore Francesca Di Coste su Gaia Novello. Ancora Quero. Riceve largo Novello, il libero gliene imposta ma prova un pallonetto. Di nuovo si difende in campo Synergy, ancora Novello. Buono l'appoggio, palla a terra, combinazione veloce al centro per Fusion. E molto bene in questo caso Noemi Papagno a cercare e trovare poi un money out. Cerca di velocizzare ovviamente il gioco la palleggiatrice del Fusion, Francesca Di Coste. 10-8 Fusion, ancora la 16enne Veronica Quero al servizio. Si ferma in rete il servizio di Veronica e dà il 9 punto al Synergy che si rifà sotto.
in battuta manda il numero 17 Emma Venturi. Battuta tesissima questa Battuta molto difficile della palleggiatrice del Synergy che riesce ad allungare proprio grazie al servizio. Esatto, non tiene Emma Ferrari, dotata comunque di un'ottima ricezione. La palla era proprio velenosa ed è ancora la palleggiatrice Emma. Doppio più in ricezione, out, l'attacco non trova le mani del muro, la schiacciatrice del Fusion. Sì, ha cercato le mani alte del muro, non è riuscita a trovarle. Sara Zarattini. 11-10 più 1 Synergy. Perfetta la ricezione di Emma. Ancora Zarattini sul muro, la rigioca, difesa ancora, la palla non cade più, di nuovo libero per Zarattini, sbraccia e la mette a fondo campo dove non arriva nessuno. Punto, 11 pari. Proprio in posto 6 sopra il cono d'ombra del muro erano in posizione differente ovviamente Martina Casarin e il libero di difesa Matilde Candeo, perché i due liberi si alternano nella metà campo del Synergy. In questo momento c'è in campo il libero di ricezione Veronica Fofano. Fa valere la meglio con un attacco in diagonale con tutta la sua forza Zarattini. Più 1 Fusion. Alternanza di situazioni grazie al servizio. Giorgia imparato, scardina il muro, non tiene a muro la giocatrice di posto 2 Maddalena Perez. Sì, sfonda le mani del muro che però era staccato, non era invadente, quindi la palla si è infilata tra le mani delle due giocatrici e la rete. Di Coste, Novello spinge in banda ed è un grande attacco per la palla in posto 4 del palleggiatore del Synergy Emma Venturi. Palla a terra con Perez. Sì, ancora una volta un attacco positivo di Perez, a cui la palleggiatrice si sta affidando spesso. E si ritorna come all'inizio del set con Gaia Novello al servizio Synergy. E fa vedere tutta la sua forza Giorgia Imparato. Sì, qui veramente ha scaricato il braccione imparato sulla parallela. Ottima la ricezione del Fusion che fa smarcare il gioco al proprio palleggiatore ed è Zarattini che si incarica della battuta. Novello, buona la rice, apre in 4, muro ancora, non si passa, difficile con il muro schierato passare per Martina Casarin, si chiude la porta. Sì, la copertura sicuramente poteva fare qualcosina di più e non sono state così attente e reattive le giocatrici del Synergy in copertura. Si ripete Sara Zarattini dai 9 metri, il capitano Fusion, 15-12. Ottima la ricezione di Novello, questa volta si va al centro, grande palla, quella di Eleonora Perez, il capitano. Ottimo questo gioco al centro per velocizzare, togliere punti di riferimento alla squadra avversaria. Ancora si va avanti punto a punto, due lunghezze però da recuperare per Synergy che aveva iniziato molto bene questo set. Ed è proprio il centrale Perez al servizio per il Synergy sotto di 2. Out di pochissimo il servizio di Perez, scende a fondo campo, lasciano scorrere la palla le giocatrici del Fusion. Sì, palla che sembrava molto più lunga ma che poi è caduta poco dopo la linea di fondo. Esatto, Noemi Papagno il centrale Fusion.
e questa volta murone di Martina Casarin. Chi di muro ferisce, di muro perisce. Monster block questo, e arriva su un punto importante perché non era riuscita nella combinazione Synergy e poi se la gioca così con il muro difesa. Grande muro quindi Synergy sotto di 2, 14-16 al servizio con Maddalena Perez. Palla cortissima, fa un miracolo la ricezione di Fusion, infrazione, tocca, anzi scusate, non tocca la rete ma va di là con il piede il palleggiatore del Fusion, nulla può. -1, ancora Synergy al servizio, il libero Emma, apertura in 4, parallela difesa da Synergy, Martina fuori, non riesce questa volta a chiudere l'attacco Casarin. Sì, non ha lavorato bene con la mano e le è partito poi un attacco con una mano un po' piatta. E l'opposto, Giorgia ha imparato, va ai 9 metri, Fusion +2. Novello, fast dietro, recuperata in difesa da Fusion, palla al centro, ancora appoggio di Novello, stavolta palla in 4 per Martina che fa un grande attacco ma lavora bene la difesa di Fusion. Ancora la palleggiatrice, una fast, di nuovo la difesa di Giorgia Imparato e questa volta la mette a terra con una magia. Il posto 4 di Fusion, la schiacciatrice Ania Nella. È stata molto intelligente qui nel rallentare il corpo d'attacco e sorprendere la difesa avversaria con questo pallonetto in mezzo al campo. E mantiene il servizio Giorgia Imparato per il Fusion sul 18-15 +3 Fusion. Palla un po' aperta per Novello, non riesce l'attacco da seconda linea. È buona! Una grande difesa di Synergy, ancora in contrattacco. E questa volta palla in parallela di nuovo di Noemi Papagno. Questa volta è stata molto brava la schiacciatrice perché la palla era veramente tesa. Quindi bravissima Ania Nella nella gestione di questa palla. Time out per coach Francesco Zecchino. Sì, Synergy che adesso si trova in difficoltà a -4 lunghezze da Fusion, che sembra aver messo poi una marcia in più e sta premendo il piede pesante sull'acceleratore. Un po' di facce scure nell'angolo Synergy, ma sono ragazze che non mollano. Si rientra in campo sul 15-19 o 19-15 per Fusion. Giorgia ha imparato. The out. Ma chiamano il tocco, si arrabbiano tantissimo, in effetti la palla sembrava fuori. La palla era fuori ma gli arbitri ravvisano un tocco, ma sicuramente sono più vicini di noi, quindi hanno visto bene. Assolutamente, tutto da rigiocare, quindi rigioca. per Fusion 16-19 ed è proprio l'autrice dell'attacco Martina. E purtroppo scappa la battuta Casarin. 20-16 allunga Fusion, che va in battuta con Ania Nella, schiacciatrice di posto 4. Buona riccia di Novello che si ripropone in 4, grande fiondata sulla diagonale stretta, nulla può la difesa del Fusion.
È una buona apertura questa da parte della palleggiatrice Emma Venturi per la sua schiacciatrice Novello, che ha saltato veramente tanto e è riuscita a scaricare molto bene il colpo sulla diagonale. Il centrale Francesca Bertan dai 9 metri per il Synergy. 17-20. Quero si rigioca, non cade nulla in campo Synergy, in libero per un ottimo appoggio e un grande muro questa volta della coppia formata da Eleonora Perez, il capitano, e il palleggiatore. Ci sono dei buoni centimetri, due giocatrici che mettono bene le mani dall'altra parte. Ha cercato di appoggiare sul muro Sara Zarattini, viene chiamato prontamente time out dal primo allenatore Carlo Chieco. Time out questa volta. Chieco Fusion non vuole fare riavvicinare Synergy perché rimane sempre una squadra pericolosissima. Sembra una squadra molto grintosa questa del Synergy. Assolutamente sì, Synergy non molla mai. Sono già pronte a rientrare in campo le ragazze del Fusion, mentre qualche indicazione in più da parte di Francesco Zecchino per le giocatrici del Synergy. Fusion ha fretta di rifarsi dopo questi due colpi a vuoto e intanto siamo sul 18-20. Non si passa e questa volta scarica in diagonale il colpo la schiacciatrice Zarattini. Ha trovato un buon angolo qui, una bella diagonale, non è riuscita a tenere sulla palla in difesa Synergy e ora c'è Quero Veronica alla battuta per Fusion. L'altissimo centrale del Fusion, palla che parte da altezze incredibili. Vediamo come si comporta la ricezione di Synergy. Buona Novello, una over purtroppo scaricata fuori da parte di Martina Casarini. E questa era una buona idea, questa overpipe spostata quindi tra zona 6 e zona 5. Purtroppo non è riuscita a trovare il campo. Ancora Quero, più 4, 22-18. Ottima la ricezione di Casarini, questa volta si ripete Novello scaricando la potenza in diagonale, ottimo punto, 19-22. Ancora una volta Gaia Novello che trova un bel punto con una buona elevazione, è una giocatrice che ha molta elasticità. Ricordo Gaia Novello un under 16 prestata alla 18, quindi atleta futuribile. Molto interessante. Ottima la ricezione di Fusion con il proprio libero. Emma Ferrari di nuovo al centro, si rigioca, non passa il pallonetto di Leonora, non va giù e si rigioca ancora campo Synergy. Buona apertura di Venturi, ma questa volta out, il muro non è in campo. 20-22, si rifà sotto Synergy, non molla, grandi difese. Due lunghezze da recuperare su Fusion da parte di Synergy, che ora con la battuta della sua palleggiatrice può impensierire la linea di ricezione avversaria. Doppio più ancora per Emma Ferrari, palla al centro del campo dove non può arrivare nessuno da parte di Zarattini. Punto Fusion, 23-20. Si avvicina verso la fine del set, Fusion in vantaggio di 3 lunghezze. Sì, con un buon attacco da parte della capitana Zarattini, molto lungo nella parte finale del campo. Viene chiamato nuovamente time out da Zecchino per Synergy, che ha 3 lunghezze da recuperare, ma ne mancano solo 2 a Fusion per aggiudicarsi il primo set. Secondo time out quindi in casa Synergy. Intanto vediamo un pubblico partecipe. Sì, è molto tranquillo, tanta partecipazione comunque, questo è molto bello da vedere. E anche molto sportivo, con una serie di palloncini nero e giallo attaccati ovunque in casa Synergy.
E una metacampo invece nero tutta viola. fucsia. Fucsia, bravissimo. Si riprende con Fusion a servizio. Free ball in mano a Synergy, buono l'appoggio del libero e questa volta Giorgia ha imparato, dice non si passa. È set ball In mano a Veronica Fofano. Questa volta palla a terra, si chiude il set, il 25-20 in casa Fusion, si festeggia questo primo parziale, che dire, bel livello. Sì, era partita molto bene Synergy e poi Fusion ha messo la quinta, come si suol dire, con una buona prova chiaramente in attacco, ma anche difendendo molto bene sia con la difesa che con il muro. Qualcosa da registrare nella metacampo di Synergy, ma le due squadre sono veramente molto vicine. Grande aggressività del Synergy, le ha tenute attaccate al set quasi fino alla fine, però questa volta Fusion ha avuto la meglio. Vedremo il secondo parziale come si comporteranno le squadre. Grazie Rachele. Grazie a te, ci rivediamo tra un allora. minuto. Rieccoci Rachele. Pronti per il secondo set, questa volta lo apre Synergy. È salito il ritmo ed è salita anche la temperatura dentro il palazzetto qui a Stra. Il pienone per questa finale. Esatto, stavo proprio per dire questo, è bello vedere così tante persone che partecipano a questo bell'evento. Siamo pronti, Novello. La
Martini alta, il libero di Fusion, palla scontata con pallonetto da parte di Fusion, diagonale stretta, attaccata dal Synergy, ancora stretta la diagonale da parte di Maddalena Perez, rigioca Synergy su una free ball, questa volta si va in 4 e passa sopra il muro. Grande attacco quello di Martina Casarin, con un urlo liberatorio alla fine Martina Casarin mette giù una bellissima palla in diagonale e si ripete Gaia Novello dai 9 metri. Grande pallonetto sempre di Martina Casarin sulla rigiocata, free ball in mano a Synergy che non perdona. Molto bene, hanno giocato benissimo questa free ball, pallonetto di misura, piccola indecisione per Giorgia Imparato perché la palla era veramente molto molto vicina e non è riuscita a spingersi in avanti per tenerla viva. Ancora Novello sul 2-0, buona la rice Fusion, fa buona guardia al muro anche Synergy. Di nuovo Zarattini non passa, terza palla consecutiva per Zarattini, ancora muro e deve schiacciare il quarto pallone ma non riesce Zarattini, free ball in mano Synergy, Non passa e questa volta palla. non passa la palla di Maddalena Perez, l'opposto Synergy chiude troppo il colpo. Sì, non altissima già la palla e ha ancora chiuso di più il colpo, l'opposta Maddalena Perez, palla che si infrange sul nastro della rete. E si cambia, dovrebbe essere Zarattini al servizio. Buona la difesa Fusion e la mette giù questa volta con un mani out Zarattini, quindi al servizio c'era la sua compagna. Sì, la palleggiatrice Francesca Esatto, Di Coste. Francesca Di Coste, perché purtroppo i numeri di Fusion non aiutano. No, anche il pantaloncino che inganna perché non sempre il numero è quello riportato sulla maglia. Out questa Lunghissima. volta, bellissima la palla di Coste, avanti di 1 Synergy 3-2 ed è il centrale Eleonora Perez, il capitano, che va a servire su 3-2 su Synergy. Buona la palla, free ball Synergy, palla a terra con un ottimo attacco al centro di Francesca Bertan. Buon primo tempo questo, giocato con rapidità tra la palleggiatrice e la sua centrale nella metacampo Synergy. Ancora il centrale Bertan al servizio, 4-2 Synergy. Giorgio Imparato, il pallonetto in mezzo al campo e questa volta è un murone in faccia a Martina Casarin. Sì, palla, palla molto vicina alla rete, Casarin non è riuscita a trovare un'altra soluzione, ha tirato dritto per dritto contro il muro che comunque ha messo molto bene le mani. E questa volta è Zarattini in servizio. Questa volta confusione in campo Fusion, resta in mano la palla a Noemi Papagno. Sì, Fusion che parte un po' imprecisa come nel set precedente. Ed è l'opposto, Maddalena al servizio, non tiene bene la ricezione Fusion, free ball in mano Synergy, palla spinta in 4 per Martina che prende le mani alte del muro, grande difesa di Synergy, ma non tiene il libero Matilde Candeo. Un ottimo attacco del schiacciatrice Fusion. Sì, ancora una volta una bella palla da parte di Agnanella sulla diagonale. Questa
volta un po' imprecisa in ricezione Novello, tiene alto in mezzo al campo, buona la guardia in difesa Fusion. Giorgia imparato, questa volta Murata, si chiude la porta a Giorgia imparato. Un altro bel muro, ne stiamo vedendo diversi in questo secondo set. Le giocatrici stanno cercando di attaccare forte, però devono anche cercare delle direzioni che escano da quelle che sono le mani del muro, il cono d'ombra del muro. Matilde Casarin si presta al servizio dai 9 metri. 6-4 Synergy, vantaggio di 2 lunghezze. Out di pochissimo, ma comunque fuori dal punto numero 5 al Fusion, che va in battuta con l'opposto Giorgia imparato. Giocatrice dal braccio pesantissimo, l'abbiamo visto prima. Sì, è sicuramente un punto di riferimento per l'attacco del Fusion. Poi fallo e ricezione di Synergy, costretta a una tribolla. Ottimo l'appoggio di Emma il palleggiatore. Out questa volta la palla di Veronica Chiaro. Sì, non chiude il colpo, Quero non riesce a trovare il campo. Si trova sotto al pallone, palla dietro la testa, non riesce a chiudere il polso, la palla viaggia fuori. +2 per il Synergy. Mantiene le 2 lunghezze Synergy, che al servizio va con Francesca Bertan. E fa tutto molto bene. C'erano quasi comunque, le giocatrici del Synergy hanno seguito la palla fino all'ultimo. Comunque ottimo questo attacco da parte di Fusion. Assolutamente, grande attacco di Agnanella. Sì, che sta facendo un'ottima prova oggi. Ottima la riccia di Casarin, difende Fusion come può. Novello in 4, chiude una diagonale fantastica ed è dentro. Sembrava quasi fuori questa palla velocissima, invece riesce a trovare un ottimo punto. Ottimo punto, e anche l'esultanza di Gaia ha convinto l'arbitro, se era un po' indeciso. Sì, esatto. Grande atteggiamento da parte della giocatrice del Synergy. Questa volta errore per Emma Venturi, e fa tornare sotto il Fusion a una lunghezza con un brutto cliente al servizio per il Synergy, che è Veronica Quero. E si gioca in casa Fusion in 4. Palla toccata dal muro, free ball in mano e Novello fa scorrere il pallone e la pianta per terra. Gran palla questa in extra rotazione di Gaia Novello. Trova un bellissimo punto sulla parallela di posto 5. La schianta a terra e la porta al servizio sul 9-7. E si gioca in casa Synergy dopo una brutta ricezione di Fusion ed è out questa volta. L'attacco Synergy di poco fuori. Sì, si è girata tantissimo Casarin anche con le spalle, e questo non le ha consentito di trovare il campo su questo attacco. E questa volta, se la maglia ci aiuta, al servizio dovrebbe andare Francesca Di Coste. Francesca Di Coste. Questa volta la rete assiste il colpo di Martina Casarin, che mette fuori gioco la difesa Fusion. Punto numero 10, ancora +2 Synergy continua a mantenere queste 2 distanze di lunghezza, che se fosse così per tutta la partita andrebbe bene, perché vuol dire che riesce ad aggiudicarsi il secondo set.
Buono il servizio di Eleonora Perez, rigioca la palla Novello, corre il palleggiatore di Synergy, free ball però. Out, la palla era out. Ma nel dubbio la palla si prende sempre, quindi palla in mano questa volta al Synergy. Hanno sprecato un'occasione in questo caso le ragazze del Fusion, perché una palla presa fuori dal campo senza l'aiuto di nessuno, un giocatore non può essere lasciato solo, ma bisogna che le compagne la supportino e le indichino in quale parte del campo si trova, e ne approfitta Synergy. Scappa più 3 Synergy, 11-8, ancora Eleonora Perez, il capitano. Buonissima la battuta di Eleonora. A questo punto free ball in mano Synergy, buonissimo l'appoggio di Novello, spinge in 4, pallonetto. Fusion con Giorgia Imparato. Buona. E si rigioca, non cade, ancora viva la palla. Gran palla questa. E questa volta il centrale del Fusion schianta a terra un gran pallone. Sì, Noemi Papagno. l'abbiamo sentita urlare e chiedere a gran voce la palla alla sua palleggiatrice, ha fatto bene a servirla. Sara Zarattini. Mura staccato di Fusion, mette a terra il pallone che si insacca. Francesca Bertan, Synergy più 3. Esatto, questa era una ottima 7, giocata molto bene con un bel timing. Dall'altra parte, come hai giustamente sottolineato tu, il muro era troppo staccato e la palla si è infilata. Ed è un grandissimo ace quello dell'opposto, Maddalena Perez. 13-9 più 4 Synergy. Allunga adesso Synergy, in difficoltà Fusion, prontamente Carlo Chieco chiama time out. Time out, coach Chieco sul 13-9. Qualcosa da rivedere quindi in casa Fusion, che sta commettendo un po' troppi errori. Qualche piccola sbavatura che però ha regalato diverse free ball a Synergy, che è stata veramente cinica nel portare a segno tutti i punti che gli sono stati regalati dall'avversario. Hai detto bene, Rachele, cinica assolutamente Synergy, ordinata in campo, riesce a tenere bene le difese in questo momento. Diciamo che a livello prestazionale sulla difesa in questo momento Synergy sta facendo qualcosa in più. Sì, è anche una ottima palleggiatrice. Emma Venturi ha un bel tocco di palla e sta giocando con precisione. Le sue schiacciatrici quindi hanno vita facile. Ed è proprio l'opposto che si incarica del servizio per stavolta Giorgia Imparato, schiaccia out. E continuano invece gli errori nella metà campo Fusion. Un piccolo momento di calo di attenzione da parte di Fusion, un po' in panico forse dalla pressione di Synergy, che consiste con una battuta incredibile. Imparato, posto 6, recupera la difesa Fusion, questa volta alta sulle mani, rigioca Synergy al centro, difesa però invasione a muro da parte del centrale Fusion, Noemi Papagno, punto 15-9. Sta mettendo veramente tanta pressione al servizio Synergy qui con Maddalena Perez, palla tesissima e ne esce questa volta con un gran colpo in diagonale la scracciatrice Fusion Anianella. E comunque è sempre Anianella quella che riesce un po' a togliere le castagne dal fuoco, come si suol dire, per la metà campo Fusion. Questo è un errore. E questo è il terzo errore consecutivo di Noemi Papagno. Sì, anche un po' gratuito, perché il Synergy in questo momento non ha bisogno di ulteriori regali, già sta facendo fatica la sua squadra a fare cambio palla, complice una battuta veramente ficcante da parte delle ragazze in maglia gialla. Martina Casarin
e Synergy spinge tantissimo il servizio, questa volta non passa a posto 4, si rigioca, toccato dal muro Fusion. Bello. Palla dietro e questa volta fa scorrere il pallone in extra rotazione. Giorgia imparato, ottimo colpo, 11-6 a 16, scusate. E bellissima apertura di Francesca Di Coste, la palleggiatrice del Vega Fusion Team Volley. Ed è proprio l'autrice dell'ultimo punto Fusion, Giorgia imparato dai 9 metri, 11-16. Lunghissima. Out di 2 palloni e mezzo forse. Sì, e si appresta il doppio cambio, quindi entra la seconda palleggiatrice Juliette Dago Orega e c'è anche l'opposta quindi in campo. Quindi esce Giorgia imparato ed entra l'altro posto che è una schiacciatrice pestata al ruolo di opposto, che penso sia Margherita Dabala, ma da qua non si vede il numero, di conseguenza 5. speriamo di non avere numero 8, credo. 8. Lo vedremo tra poco. Ed è un ace, quello di grande servizio da parte di Francesca Bertan, si chiude con un ace questo scambio. Sembrerebbe la numero 15, Bortolotti Emma. Ed è out, cerca di ripetere lo stesso servizio, esce di pochissimo, 12-18. Vediamo come si comporterà questo doppio cambio, se riuscirà a dare quello sprint necessario a Fusion per conquistare questi 6 punti che la separano da Synergy. Attacco a 3 e muro alto da parte di Fusion, vediamo se Carlo Chieco ha indovinato il cambio. Novello su una gran battuta in parallela. Questa volta passa il grande attacco di Sara Terratini. Molto bene Zarattini, primo attacco sulla diagonale, secondo attacco girato sulla parallela. Questo consente alla schiacciatrice del Fusion di togliere i riferimenti al muro avversario e di conseguenza alla difesa. Qualche piccolo cenno di protesta da parte di Sini sul palleggio di Dago Orega, però fanno bene a far correre gli arbitri. Lo spettacolo lo vogliamo come in Serie A, quindi Novello tiene la difesa Fusion e si apre ancora per Novello e questa volta rigioca una palla in pallonetto, ancora Novello in posto 4 e questa volta intelligentemente cala una palla sui 6 metri, scusate, in posto 6. Risponde bene Gaia Novello, anche lei alternando diversi colpi in attacco. Un pallonetto, una diagonale lunga, invita le compagne Sara Zarattini a resettare e andare avanti. Vediamo se sarà capace Fusion di recuperare le lunghezze che le separano da Synergy. E questa volta bruttissima lanciata da parte di Fusion. Time out, Carlo Chieco. Sì, ha cercato di essere un po' troppo precisa Emma Ferrari, ha cercato di mettere una palla perfetta per la sua schiacciatrice, quando delle volte l'importante è che la palla sia giocabile, soprattutto in un momento come questo di grande difficoltà per Fusion. Sono 7 i punti di distacco tra le due formazioni dopo che Fusion aveva concluso in maniera molto brillante il primo set. Hai ragione Rachele, e le lunghezze sono molte, sono 7 di distacco tra Synergy e Fusion in un momento di difficoltà. Sì, e Synergy sembra giocare maggiormente di squadra e invece c'è Fusion che si sta un po' più aggrappando all'individualità, ma manca magari anche quella correlazione, tanti palloni che finiscono in mezzo e c'è un'indecisione, all'ultimo vengono buttati dall'altra parte, regalando così anche delle free ball alla squadra avversaria. E dell'ottima palleggiatrice Emma Venturi al servizio sul 20-13 per il Synergy. Out di pochissimo, forse un pallone fuori, il pallone di Venturi, si dispera un pochino, ma
incoraggiata dalle compagne, ritorna in posizione. Sì, anche dal punteggio che insomma sorride a favore di Synergy. Veronica Quero, centralone Fusion al servizio, palla che scende un po' in difficoltà Novello, free ball Fusion, e non si passa, chiude la strada l'ottimo muro da parte della coppia Novello Perez. Ancora un muro a fare la differenza in questo secondo set. Novello, staccata la Rice e non si riesce a rigiocare, palla troppo aperta, palla dietro per l'opposto che schianta una palla diagonale profonda, indifendibile l'attacco di Maddalena Perez, E sta 22 giocando a veramente 14. molto bene Synergy. Altro cambio, questa volta entra con il numero 8 Margherita Dabala. Sì, le sta provando un po' tutte ovviamente l'allenatore del Fusion, Carlo Chieco. Il punteggio insomma è abbastanza netto a favore della squadra del Synergy. E si recupera, ottima la difesa del libero Matilde Candeo, Out. e questa volta esce di nulla l'attacco profondo Fusion. 23 a 14, pesantissimo il parziale in questo momento per il Fusion. In difficoltà Fusion e anche in confusione, non riesce a trovare quale potrebbe essere la chiave di questo set che ormai separa solo 2 punti dalla vittoria per quanto riguarda Synergy. E arriva E l'Ace. in questo caso il punto diventa solo uno, perché abbiamo il set point di questo secondo parziale in mano a Gaia Novello per il Synergy Volley Venezia. 24 a 14, 10 set point. Sono tantissimi. Eccolo qui. E lo chiude qui immediatamente Gaia Novello, si chiude col punteggio di 25 a 14. Grande set da parte di Synergy, direi che Un set perfetto davvero, adesso è tutto da giocarsi questo match al terzo set. molto bene Rachele, diciamo che la gara si è riaperta visto il primo set come era andato, al contrario questo set vedremo il terzo parziale, qui è tutta una sorpresa, il livello è molto alto, le ragazze sono Belle cariche, belle cariche, ci vediamo fra tra pochissimo. 2 minuti.
Rieccoci Rachele, siamo pronti per questo terzo parziale che ha visto due set completamente diversi, prima dominare in maniera abbastanza decisa Fusion e poi crollare Fusion e riprendere Synergy Bundle della Matassa con una grandissima prestazione, tanto da lasciare Fusion a 14. Sì, devo dire che le ragazze del Synergy mi stanno piacendo per come stanno giocando veramente di squadra, con un atteggiamento molto positivo e soprattutto sono tanto aggressive al servizio, tanto da mettere in gravi difficoltà la fase side out di Fusion, che non riesce a trovare continuità, ogni tanto si è appoggiato a qualche individualità in attacco, ma è ancora un po' troppo imprecisa e fallosa. Vedremo se riuscirà la squadra di Carlo Checo in questo terzo set a ritrovare un po' quel ritmo che aveva poi imposto alle avversarie sul finale del primo parziale. E vedremo. Si parte con l'ottima schiacciatrice Ania Nella per 0-0. Il Novello riparte da dove aveva lasciato prima. Mani out perentorio. Grande trascinatrice Gaia Novello, atleta giovanissima ma con una grande grinta. Ed è proprio lei al servizio per i Synergy. Che difesa! Grande difesa del libero Synergy e questa volta gioca sulla mano interna Martina Casarini, ma che a questo punto è in mano a Matilde Candeo, il libero. Davvero bravissima, ha tirato su una gran botta e queste sono anche un po' le difese che demoralizzano gli attaccanti, che fanno fatica a mettere giù la palla. Ancora Novello al servizio, un po' lontana la bice di Emma e questa volta invece scarica una spallata incredibile. Giorgia imparato. Sì, che cerca un po' di suonare la carica nella sua metà campo. E funziona il rituale del passaggio della palla a Sara Zarattini, capitano. Fusion 1-2. Ottima la riccia di Novello e questa volta un ottimo attacco anche quello di Martina Casarin, che non chiude il colpo, va profondo sulla diagonale. Nulla può la difesa del libero del Fusion, Emma Ferrari. Eleonora Perez, il capitano. Lunghissima questa palla, le scappa via. Non blocca il braccio Perez, scappa via. 3-2. Noemi Papagno adesso la battuta per Fusion. Il centrale del Fusion sul 3-2. Ancora buona la ricezione di Novello, scarica una grande mezza parallela, difesa rigiocata, 4 non passa. Giorgia imparato per il Fusion. Ha cercato di di chiudere un po' troppo il colpo, imparato, e la palla si è schiantata sul nastro. Ed è Maddalena Perez che si incarica della battuta per il Synergy, avanti di 2 lunghezze. Slash. Qua è stata molto brava Francesca Bertan, la centrale del Synergy, perché ha aspettato, non si è lasciata ingolosire e con 2 mani ha chiuso questo punto. Tante volte questi palloni sono molto insidiosi per le attaccanti di prima linea, perché vedono il rigore a porta vuota e poi la palla scappa via. E tu torna indietro. Esatto, che fa ancora più male. Wow, che battuta! E questa volta nulla può la ricezione contro un colpo di Maddalena Perez dai 9 metri, che sembra più un attacco che una battuta. Gran battuta questa di Maddalena Perez, costringe Carlo Checo a chiamare time out. Parte con 4 lunghezze di svantaggio Fusion e sta ancora facendo tanta fatica nel primo tocco.
molto in confusione Fusion in questo momento. Carlo Cieco chiama timeout per svegliare un po' le sue ragazze e capire di riprendere in mano il bandolo della matassa, perché in questo caso sembra più efficace Synergy. Assolutamente, come dicevamo prima, sono molto concrete, approfittano delle situazioni e con questa battuta riescono ad agevolare il loro gioco, perché l'attacco di Fusion non è un attacco così complicato, proprio perché non arriva da una situazione positiva di ricezione. Non si passa ancora, molto ordinato il muro. Synergy aspetta bene, prende bene il tempo, ancora sul muro l'attacco di posto 4, questa volta sopra, cambia colpo sempre Ania Nella. Sì, e lascia scorrere la palla Novello credendo che fosse fuori, invece la palla è poi caduta nell'ultimo centimetro di campo. E ora c'è l'opposta di Fusion in battuta. Giorgia imparato dai 9 metri. Buona guardia Ferro, questa volta tocca il muro Fusion, free ball in mano, vediamo cosa succede. Ed è muro out sempre dell'ottima attaccante Ania Anella. Sì, sicuramente lei sta facendo una buona prova, quando viene chiamata in causa è sempre positiva, cercando delle soluzioni d'attacco diverse. E si ripete dai 9 metri, Giorgia ha imparato per il Fusion, meno 2 le lunghezze da recuperare. Non chiude Quero, uno slash al centro, un po' di confusione da entrambe le parti direi. Ora Quero ed è out, questa volta non tocca nessuno, prova a colpire alto Martina Casarin ma non trova le mani del muro. Sì, un po' di imprecisioni da una parte e dall'altra, poi Casarin non è riuscita a chiudere questo attacco con la mano piatta e la palla è scappata via e si rifà sotto Fusion. Colpo a ferro da stiro imparato, un po' in difficoltà la ricezione di Synergy in questo momento. Ci arriva in difesa Fusion e anche ci arriva il libero ed è libero contro libero ancora, e questa volta out, non tocca nonostante il tentativo di un colpo profondo di Ania Nella. Più 2 Synergy che manda al servizio Martina Casarin. Ha battuto da veramente molto lontano e la palla non è riuscita a passare la rete, sarebbe stata una palla con una traiettoria veramente molto tesa. Poca energia nel colpo da parte di Casarin e Anianella ai 9 metri per Fusion, sotto di 1, tiene bene la ricezione, spinge la palla il centrale, questa volta c'è il colpo. tocca. Si arrabbiano tantissime le giocatrici del Synergy, però quella meno arrabbiata mi sembra proprio il numero 2 Francesca Bertan, che forse un pezzo di dito attaccato al pallone l'ha andiamo a lasciato. vedere. E questa volta la giustizia sottorrete Veronica Quero su una slash stata da una cattiva ricezione. Questa volta il rigore lo chiude. Time out per coach Zecchino. Inversione di tendenza in questo caso, adesso è Fusion che è in rimonta, ha sorpassato Synergy che sta facendo fatica a trovare quel ritmo che aveva nello scorso set e ad inizio di questo. Siamo solo comunque alle prime battute, per cui è un set ancora tutto da scrivere. Ha detto bene, 7 tutto da scrivere, un punto sotto Fusion, ma queste due squadre ci hanno abituato a cose
che per un under 18 parlano quasi di un altro livello. Assolutamente. Si riprende ancora con Agnanella. È fuori di pochissimo. 8 pari quindi. Ed è il centrale Francesca Bertan al servizio per Synergy. Buona Alice Fusion, grande difesa da parte dell'opposto Synergy. Ancora da opposto a opposto Giorgio Imparato difende bene, altro appoggio di Quero, palla di prima, innesca al centrale ancora la palleggiatrice Synergy, si difende, recupera Bertan, Novello, free ball, libero e questa volta Quero. Brava! Grande recupero del libero e schianta la palla a terra. Zaratini. Bravissima Emma Ferrari, ha fatto delle difese, una copertura pazzesca. Questo punto è sicuramente suo. Concordo Rachele, grande difesa e grande copertura. Ed è Veronica Quero, più 1 Fusion. Novello gioca con il muro di nuovo in 4 per lei, questa volta invece frusta bene il colpo, finisce in mezzo al campo dove non può difendere nessuno. E riprende a macinare punti Gaia Novello. Questa squadra sicuramente ha bisogno di lei e quindi la palleggiatrice dovrà darle qualche pallone in più per rimetterla in partita. Non passa, purtroppo non passa. Stanno cercando di forzare tantissimo e quindi poi abbassano il colpo e la palla non supera la rete. Servizio Fusion, Novello su seconda linea per la compagna di reparto, non passa, questa volta buona la difesa e la rigiocano, grande difesa da parte di Synergy e fa buona guardia a muro ancora Francesca Bertani. Questa volta tocca il muro ma esce, ottimo l'attacco di Ferrattini. Fusion avanti di 2 lunghezze dopo 2 grandissime difese di Synergy, ma il Fusion sta cominciando ad ingranare, a contenere. Sì. E però adesso stiamo vedendo una bella pallavolo, gli scambi sono lunghi, ci sono tante difese, coperture, è un ottimo livello. Buona la ricezione del libero, out, questa volta scappa il colpo a Gaia Novello, il primo errore di Gaia Novello dopo 2 set e mezzo. Infatti l'allenatore Francesco Zecchino va subito a dare delle indicazioni alla sua schiacciatrice. Un po' indietro ad eccezione di Fofano e out questa volta Martina Casarin. Sembra ripetersi al contrario il copione visto il set precedente. Esatto, c'è una squadra che è sicuramente più tranquilla, gioca un po' più rilassata, è una squadra contratta che non riesce a trovare una soluzione e queste due facce si alternano a fasi cicliche, diciamo. Questa volta la mette a terra di forza l'opposto il Vega Fusion Team Volley numero 2, Giorgia Imparato. C'è un cambio di libero. Cambio libero, rientra in campo Matilde Candeo anche per la ricezione. Vediamo se il cambio funziona. Questa volta non c'è la ricezione di Gaia Novello. Adesso Fusion ha cambiato tattica,
e sta spingendo molto sulla ricettrice Novello per cercare di tenerla lontana dalla rete. Bravissimo, anche perché al palleggiatore è una ricezione che arriva da dietro, da posto 1, mette sempre più difficoltà. Stavolta spinge un po' troppo la palleggiatrice del Fusion, Francesca Di Coste, però sono 5 i punti di vantaggio che Fusion è riuscito a strappare a Synergy. Gaia Novello al servizio, 10-15. Quanti errori al servizio da parte di Synergy? Sono già 5 gli errori al servizio. Sono tantissimi, considerando che sono 6 punti di vantaggio che Fusion ha sulla squadra in casacca gialla. Nero Fucsia, Sara Zarattini, il capitano, dai 9 metri, 16-10. Riceve bene questa volta il libero Matilde Candeo, che mette in posizioni la palleggiatrice dei Synergy di aprire bene la rete. Sì, bellissima apertura dietro per Perez, che rimane una delle più positive, una giocatrice che difende anche tantissimo. E si gioca il cambio in battuta, esce con il numero 12 Eleonora Perez, il capitano, e lascia il posto a Matilde Biasin, altro centrale, dotata di un servizio velenoso che di solito scende molto rapidamente. 11-6. Infatti scappa un po' la ricezione Fusion, ma si mette in buona condizione, buona difesa di Gaia Novello, ma nulla può poi il recupero delle compagne di squadra. Qualche cenno di frustrazione da parte delle atlete di Synergy. Time out per coach Francesco Zecchino. E si avvicina alla zona calda del set Fusion, ancora 6 punti invece da recuperare per Synergy, che aveva fatto veramente un ottimo secondo set, annichilendo praticamente l'avversario, ma non è riuscita a mantenere quella continuità e quella intensità di gioco. Sicuramente questo è dovuto anche al fatto che ha cambiato marcia Fusion, che aveva concesso veramente tanto nel set precedente con tanti errori, e sta sbagliando molto meno in questo terzo set. E con una grande fallosità in ricezione di Fusion nel set precedente, che di solito non è di quel taglio, quindi vediamo adesso come procederà il match. In vantaggio Fusion 17-11. In battuta il centrale Noemi Papagno, e si spegne in rete, quindi il time out di coach Francesco Zecchino ha funzionato per l'ennesima volta. E attenzione che ora c'è in battuta Maddalena Perez, che prima aveva messo in grande difficoltà Fusion, sì, e così è ancora turno lunghissimo, ma ottima la palla alzata all'opposto. Giorgia Imparato, che con un mani fuori dà il punto al Fusion, numero 18, quindi 18-12 in casa Fusion, ed è proprio lei che si incarica del servizio. Free ball, si propone Chiara, ma questa volta ottimo attacco in parallela di Agnanella. Sì, Agnanella è veramente l'attaccante di riferimento nella metà campo del Fusion. Attacca una bella palla rapida, ma ha la capacità di anticipare il colpo e girarlo molto bene sulla parallela. Ancora Imparato, più 7 Fusion, ed è out di pochissimo. E diciamo che anche gli arbitri fino ad ora non hanno dato cenno
di cedimento alcuno. Quindi. Assolutamente, stanno arbitrando in maniera egregia e soprattutto si sanno far rispettare dalle giocatrici in campo. Ed è un cambio al servizio, quello per Francesco Zecchino. Esce Martina Casarin e al suo posto Eva Cannelli. Benvenuta. E suona la carica Eva, direi proprio ci sono anch'io. Sai, la cosa più bella è quando un allenatore poi azzecca il cambio, fa un cambio, la giocatrice entra, subito ace, l'allenatore gongola. Vediamo se si ripete Eva, ed è un'ottima palla ancora, e questa volta dorme un po' la difesa Synergy. Qua leggerezza di Perez in difesa, perché con 2 mani un palleggio non è che potesse fare molto, la difesa deve essere pronta, attenta a scattare, non può restare indietro immobile. Grande giocata comunque di Francesca Di Coste. Ania, e ci arriva in difesa proprio Ania, da libero a libero, e si rigioca ancora da seconda linea la nuova entrata, e la tiene ancora bene Eva. Che botta! Questa volta palla a terra di Gaia Novello. Gran botta questa di Gaia Novello sulla diagonale. Sono ancora 5 le lunghezze di distacco tra Synergy e Fusion. Il problema è che Fusion è già a 20, quindi gliene mancano 5 per vincere questo set. Vediamo ora se questo turno al servizio con Francesca Bertan riuscirà a dare un ritmo diverso. Buona la ricezione Fusion con il libero, stavolta passa di nuovo in parallela, nulla può la difesa di Maddalena Perez per il Synergy. Punto numero 21. Tanti punti quelli che hanno fatto le schiacciatrici del Fusion sulla parallela finora. E si chiude il cambio, rientra il capitano Eleonora Perez e lascia il suo posto Matilde Biasin. Rimane in campo Eva Cannelli, la schiacciatrice che ha dato buono spunto al Synergy. Questa volta invece un po' falloso in ricezione Synergy, posto 4, ci arriva, nulla può poi, non si riesce a giocare il pallone in casa Synergy. Sì, questa volta Maddalena Perez è stata molto reattiva ma non è riuscita a tenere sulla palla, viene comunque sostituita dalla numero 5 Lavinia Gambato. Sta provando ovviamente a cambiare qualcosa Francesco Zecchino. Il punteggio non aiuta, magari forze fresche fanno cambiare qualcosa, e intanto Veronica Quero da fondo campo per il Fusion sul 15-22. Una bella fast. Ed è la prima fast che vediamo Sì. dell'incontro. Abbiamo visto veramente pochissimo gioco al centro, entrambe le palleggiatrici si sono appoggiate tanto sulle schiacciatrici e sull'opposto. Ed è proprio la palleggiatrice Synergy al servizio. Buona la ricezione di Ania, anzi di Zarattini, scusate. Si difende in casa Synergy. Free ball, e questa volta la chiama di prepotenza il centrale Fusion Noemi Papagno, e mette a terra la punto numero 23. E si avvicina alla vittoria del terzo set. Fusion è pronta a portarsi quindi sul 2-1. Buona la ricezione, palla a terra del capitano Eleonora Perez su una buona imbeccata di Emma Venturi. È il momento dei centrali, qui una bella 7 questa giocata con Eleonora Perez. Si richiude il cambio quindi.
Si richiude il cambio. E rientra Martina Casarin. Rientra Casarin, esce Eva Cannelli. Questa volta di forza si porta a un punto dalla chiusura del set Fusion. E il set ball è nelle mani della sua capitana Sara Zarattini dai 9 metri. Novello, ottima ricezione per la propria pareggiatrice, apre in 4, non si passa, rigioca con il muro. Questa volta fa buona guardia Novello sulla parallela. Ancora gioco al centro. E questa volta esce di pochissimo la palla di Noemi Papagno. Annullato il primo. È chiaro che l'allenatore le sta dicendo di point. girare il colpo in intrarotazione, visto che aveva poco campo a disposizione verso zona 5. Eleonora Perez riceve bene Ania e questa volta gioca un ottimo mani fuori e si ritorna per il set nelle mani di Fusion 25-18 e vedremo il prossimo parziale, visto l'andamento altalenante della gara, cosa succederà. Sarà interessante vedere con quale atteggiamento rientreranno in campo le due squadre. È chiaro che Fusion adesso ha preso molta fiducia nei propri mezzi, nelle proprie schiacciatrici che si stanno comportando molto bene. Anianella sicuramente è stata molto positiva sia in ricezione che in attacco, così come Giorgia ha imparato l'opposta del Fusion. Dall'altra parte Synergy deve ritrovare quella fiducia che ha perso nel corso di questo set commettendo troppi errori, però delle buone cose si sono viste e quindi devono essere brave le ragazze di Zecchino a ritrovare quell'unità di gioco, quell'unità di squadra che aveva caratterizzato poi la vittoria nel set precedente. Sicuramente Synergy non molla. L'abbiamo detto, no? L'abbiamo detto. Ci rivediamo tra 2 minuti.
Ed eccoci di nuovo qui pronti a ripartire per il quarto set che potrebbe sancire la vittoria di Fusion per 3-1 oppure riaprire la partita qualora Synergy riuscisse a vincere questo quarto set. Quarto set che comincia nelle mani di Gaia Novello. Buona ricezione da parte del libero di Fusion che sta giocando un'ottima gara, ma c'è il fallo segnalato alle ragazze in maglia fucsia e parte subito 1-0 Synergy. E ancora una volta la battuta Gaia Novello. Ed è un ace quello che mette a segno la giovanissima schiacciatrice Synergy. 2-0. Ed è di nuovo Gaia Novello. 2-0. Ero in mute e non me ne ero accorto. Spinge molto la palla, ottima palleggiatore di Coste. Qui trova una buona soluzione Giorgia Imparato. Uno a 2. Sara Zarattini sull'antenna. Out il servizio di Zarattini. 3-1 Synergy. Eleonora Perez, il capitano del Synergy dai 9 metri sul 3-1. Out di pochissimo, fa buona guardia Emma Ferrari, il libero del Fusion, lascia sfilare il pallone dai 9 metri ed è Noemi Papagno, centrale. Scappa la palla a Novello, non tocca nessuno. Sì, chiede il tocco, delle volte è più una speranza quello che hanno le giocatrici che poi una oggettiva visione di quello che è realmente accaduto. E intanto si riporta sul 3 pari Fusion. Ed è un ace ottimo il servizio di Noemi Papagno. Palla nell'angolino, non ci arriva Matilde Candeo. Terra questa volta, ottimo l'attacco dell'opposto, casa Synergy, Maddalena Perez che va proprio lei al servizio. 4 pari. Set importantissimo questo per Synergy, ovviamente se vuole riaprire la partita. Sa che deve partire subito aggressivo, sta cercando di forzare tantissimo, l'errore ovviamente è sempre dietro l'angolo. Infatti è quello che succede proprio al servizio di Maddalena Perez, esce di pochissimo, esce. Più 1 Fusion con Giorgia Imparato, l'opposto di casa Nero Fucsia dai 9 metri. Buona ricezione Synergy e questa volta out per attacco di Martina Casarin. Partita, questa palla molto difficile da giudicare. Sì, stavo guardando un po' la reazione del pubblico per capire chi diceva che era dentro, chi era fuori, quindi... Ma il lato destro e il lato Synergy, esatto. Di conseguenza non poteva essere diversamente. Grande difesa di Novello e si rigioca ancora. Free ball, Fusion e Quero schianta la palla a terra in rotazione. 7-4.
E adesso sale anche la tensione agonistica in campo tra le due giocatrici, tra le varie giocatrici, delle volte ci si appiglia qualche decisione arbitrale, ma è solo un modo per scaricare nervosismo e tensione. Infatti qualche occhiataccia Sì. sotto rete ci sta. Però poi bisogna essere in grado di gestire tutta questa tensione, no? Che si accumula questo nervosismo. Perché se non la gestisci bene è quella che poi ti affossa, non ti fa fare il gesto preciso, non ti fa giocare sciolta. Non ti fa essere lucido, quindi durante la gara bisogna esserlo, altrimenti se giochi sulla forza senza astuzia non riesci a portare a casa il punto. Piccolo momento di difficoltà per Simonovic, ma ci ha abituato ad un cambio di passo. Giorgia ha imparato ancora per il Fusion e naturalmente il time out funziona. Ha portato il risultato che si aspettava Zecchino. Martina passa con muro a 2. Passa con muro a 2, Quero si insacca la palla, non tiene il muro di... Sì, se il muro salta deve saltare con aggressività e soprattutto con invadenza, le mani non possono essere solamente alte e dritte perché questo è un vantaggio per chi attacca. Infatti si insacca la palla nelle mani di Francesca Bertan ed è il punto numero 8 per il Fusion, e questa volta ci arriva con un gran gesto la palleggiatrice del Synergy e la mette a terra Sara Zaratini. Diciamo che Fusion è partita con il piglio giusto, con l'aggressività con cui aveva finito il primo set. Non sono bastati i 2 ace all'inizio a dare quella spinta necessaria a Synergy, che adesso prova a cambiare le carte in tavola. Prova a gestire il muro in modo diverso, quindi esce Francesca Bertan ed entra con il numero 11 Matilde Biasin. Ancora Ania, questa volta è fuori di pochissimo. Comunque devono essere molto molto bravi gli arbitri, perché le giocatrici protestano su ogni palla, anche evidente quando magari è fuori. Questo perché è la carica agonistica ovviamente che Hai si detto vede bene. che c'è in campo. Hai detto bene, sono carichissime le atlete ed eccola qui la furbizia del palleggiatore Di Coste. Finta fino all'ultimo il palleggio Francesca Di Coste, poi sorprende la difesa avversaria con questo pallonetto a 2 mani di seconda intenzione. E il numero 18 Veronica Quero dai 9 metri per il Fusion con più 4 sul tabellino dei punti. Buona la battuta di Quero, Invasione. si salva in qualche modo ma commette invasione sul tentativo di recupero del pallone ricevuto non in maniera adeguata Emma Venturi. Si è scivolata proprio dall'altra parte, c'è un altro cambio quindi in ricezione, E ritorna Eva Cannelli, già cambio visto in precedenza, sì, al posto di Martina Casarin. Prova a supportare la ricezione del Synergy con questo cambio coach Francesco Zecchino. Novello la aggiusta su una palla un po' staccata, si rigioca con un pallonetto al centro da parte di Noemi Papagno, palla a terra, 12-6, sta prendendo il largo. e ancora una volta con un pallonetto al centro del campo dove nessuno interviene, muro 1 del centrale e le altre 4 giocatrici, le 2 di rete, le prime 2 di difesa, che non riescono a intervenire su questo pallonetto. La palla è buona. Stavolta è buona. Sembrava buona, sai? Probabilmente qui non serviva video check, ma No, esatto. come sbagliano gli attaccanti.
potrebbero sbagliare anche gli altri. Assolutamente sì. Poi le palle comunque scendono molto velocemente, non è così Sono di facile. difficile valutazione, ma intanto 7-12, comunque sono 5 punti di vantaggio. Scappa un po' la ricezione Fusion, ma si propone Giorgia Imparato da Sottopanino, non passa. Tira a metà 8-12. rete, Imparato. Arriva scarica sul pallone, non riesce a passare e si scatenano i tifosi del Fusion sulle tribune. Della palleggiatrice Emma Venturi, grande palla di Venturi, free ball in mano Synergy. Novello chiude un po' troppo, non riesce a gestire il pallone ed è ancora un'apertura per Novello da parte dell'ottima palleggiatrice Emma Venturi. Sì. Novello le dà ragione e mette a terra il punto numero 9. È vero che Emma Venturi ha veramente delle belle mani, la palla esce con una buona tensione, molto pulita e precisa. Time out in casa Fusion, vuole arginare questa perdita di punteggio da parte di Synergy che guadagna punti. 9-12, si rifà sotto. Esatto, sono solo 3 ora le lunghezze che separano le due formazioni e siamo in avvio del quarto parziale e si preannuncia un set piuttosto intenso. Vediamo se adesso Fusion, rientro da questo time out, riuscirà a schierire un po' le idee. Intanto si prepara dai 9 metri Emma Venturi. Synergy al servizio. E questa volta invece lascia quasi senza muro l'attaccante di posto 4, la capitana Sara Zaratini, che schianta la palla a terra a centrocampo. Con grande potenza. Grande forza grazie a un ottimo palleggio di Di Coste che la lascia senza muro. Ed è proprio Zaratini. Questa volta Imparato e Papagno chiudono la porta all'attacco da centrocampo di Maddalena Perez. Sì, è partita strettissima, Imparato proprio a murare il centrale senza curarsi troppo del suo attaccante. Ottima ricezione, grande alzata ma grande difesa in casa Fusion, e questa volta si spegne davanti alla difesa di Emma Venturi il pallone schiacciato da Giorgia Imparato. Il palleggiatore Francesca Di Coste dai 9 metri per il Fusion su 15-9. Ottima rice in Synergy. Cade questa volta il pallone a vantaggio Synergy 10-15. Gaia Novello al servizio E rientra Martina Casarin in prima linea. infatti richiude il cambio. Buono il servizio in seconda linea da parte della numero 9 Eva Cannelli. Novello questa volta scappa al muro, non riescono a recuperare in difesa. Sì, questo è stato un bel servizio insidioso, poi è stata molto brava con il colpo d'attacco. Senza forzare. Esatto, imparato. Solo che la difesa è stata veramente ferma, statica, con una palla che è caduta davanti. Una piazzata di questo genere ha bisogno di una difesa un po' più reattiva. È sicuramente una copertura di campo migliore, prendendo un po' di coraggio avanzando. E si è preso un po' largo adesso Fusion, 6 punti di vantaggio su Synergy mentre ci avviciniamo alla fase calda di questo quarto set. Infatti 16 oltre la metà del set, siamo quasi addirittura d'arrivo. 6 punti
tra queste due squadre, soprattutto con un Fusion così dotato e attento, sono difficili poche. E non sono pochi. Vediamo come si comporterà il libero Veronica Fofano di Synergy sulla buona battuta di Zarattini. Ed è un ace. Molto buona la battuta di Zarattini. Battuta incredibile che scende immediatamente dopo la rete, nulla può. Più 7. Prende il largo Fusion. Faccia un po' smunte in casa Synergy. Mani out in questo caso Perez, ma la palla era molto corta, quindi ha cercato di spingere verso l'esterno, ma è ricaduta all'interno del campo. Molto intelligente il tentativo di Perez, ma palla corta. Sì. Stanno incoraggiando le ragazze Synergy. E ancora Zarattini al servizio. 18-10. Questa volta si allunga abbastanza bene il libero Synergy. Free ball e la gioca al centro per Emma, non riesce a tenere, questa volta imparato la schiaccia profonda, tocca il muro ma nulla può la difesa di Emma Venturi e sembra stia prendendo il largo Fusion, sicuramente molto attenta anche sulle fasi di contrattacco. Free ball. Questa volta chiude la porta al muro composto di e non l'ha presa. La palla è buona. Questa volta era buona nonostante la grande difesa del Fusion, ma carambola tra le due giocatrici e poi non è riuscita Zarattini a tenerla viva perché si muoveva veramente molto velocemente questa palla. Ottima giocata da parte di Eleonora Perez che va proprio al servizio sul punteggio di 11-19. Difficile ma non impossibile. Comunque fammi dire una parola per il libero della Vega Fusion Team perché sta giocando veramente benissimo Emma Ferrari, secondo me è l'MVP di questa squadra, precisa, perfetta, presente. Sì, in difesa, in copertura, veramente brava. Questa volta la mette a terra con un buon attacco in diagonale profondo Maddalena Perez all'opposto di casa Synergy. Sì, 12-20. una delle ultime ad arrendersi, quantomeno per atteggiamento, è sempre lì a cercare di spronare le sue compagne. Grande carattere quello di Maddalena Perez nonostante sotto di 8 punti. E questo è il solito boomerang televisivo, quando elogi un giocatore arriva sempre l'errore. 21, attenzione nella metacampo Fusion. Adesso rimango zitto fino a fine telecronaca. No. Doppio cambio in casa Synergy. Esce con il numero 17 il palleggiatore Emma Venturi, quindi vuole riportare una situazione di attacco a 3. Entra il numero 8 Elisa Benettazzo e entra il palleggiatore numero 13 Greta Bello al posto di Maddalena Perez, quindi attacco a 3, doppio cambio in casa Synergy. Fallo in seconda linea. Non si sono accorti e questa volta non cambia perché il muro sistema la situazione. Punto numero 22, 10 di lunghezza di vantaggio, sembra avere mollato gli ormeggi. Sì, è nettamente in difficoltà Synergy.
e ha preso veramente il largo Fusion addirittura d'arrivo. Ottima la ricezione di Martina Casarin, si schianta sul muro l'attacco del Fusion. Quero, piedi a terra, schiaccia una bomba sui 6 metri. Si rigioca ancora in Synergy, palla dietro per Casarin, grande difesa di Giorgia Imparato, e Di Coste mette una gran palla nelle mani della solita Agnanella, che chiude un ottimo mani fuori. Grande partita anche per lei, sempre molto positiva in attacco, e questo set è stato veramente a senso unico quasi fin dalle prime battute. Un'altra difesa bravissima al libero, incredibile da parte di Emma Ferrari, che dà free ball in mano a Synergy ma non chiude, e questa volta viene fischiata invasione alla palleggiatrice del Fusion. Invasione con il piede, appoggio un po' troppo vicino alla rete da parte di Agnanella, e adesso cercherà di giocarsela con Cesarina al servizio Synergy, e queste sono le occasioni in cui devi tirare a tutto braccio. O la va o la spacca, come si dice. Quindi Martina di Fusion, e quasi riesce nel suo intento, questa volta invece schianta un pallone out di pochissimo. Per calmare gli animi noi l'abbiamo vista fuori, quindi esatto. Ancora Martina Casarin, grande battuta quella di Martina Casarin per Agna. Out anche questa. Out, la palla di Giorgia Imparato, invece di frustare il colpo si blocca. Due errori consecutivi, viene chiamato time out dall'allenatore. Coach Chieco. Chieco non vuole correre rischi, probabilmente conosce i suoi polli, come si dice. Sì, è vero che mancano solo 2 punti per chiudere, ma il problema è quando cominci a fare un filotto di punti su una situazione di punteggio come questa, perdi anche fiducia, e quindi non è la prima volta che abbiamo visto squadre recuperare da una situazione simile. Ricordo il quarto set precedente della partita terzo e quarto posto tra Chioggia ed Agna, dove dal 22 a 16 si è arrivati al 22 pari. Esatto. Ed è ancora Martina Casarin che ha battuto molto bene fino adesso, e si ripete, e va a terra la palla. Ottimo l'ingresso anche di Matilde Biasina al centro. Rimette nella mischia il secondo posto, secondo palleggiatore Chieco, per provare ad attaccare sempre con rete di 3. Quindi in campo ci sono adesso Emma Bortolotti e Juliette Dago Urega. Quindi attacco a 3 per Fusion, su un ottimo servizio di Martina Casarin. Sfila via e match ball, e questa volta è set and match point in mano all'ottima attaccante, che fino adesso ha fatto vedere di essere dotata di grande tecnica, Agnanella. Ancora Novello, spazzola alto sulle mani, difesa ancora di Novello, la palla è buona, si rigioca free ball. Ottimo l'appoggio di Ferrari per Oreago, che tiene e non ci arrivano, e si chiude la gara e vince il Fusion Vega Team Volley, campioni territoriali Under 18 2022-2023.
festeggiano con tutte le amiche e le compagne di squadra Fusion Team Volley. Bellissima vittoria per le Grande ragazze. vittoria per le ragazze del Fusion. E veramente ancora una parola di encomio per il suo libero Emma Ferrari, che ha fatto una grande prova, ma per tutte le ragazze che sono state veramente molto attente, molto brave in tutti i fondamentali. Un applauso ovviamente, ma meritato anche a Synergy Volley, perché hanno fatto una bellissima gara, ci hanno regalato una finale di grande intensità e di ottimo livello. È chiaro che c'è una squadra che festeggia, c'è una squadra che sarà delusa, però queste ragazze hanno ancora tante partite di questo tipo da giocare nella loro carriera. E speriamo che adesso l'accesso alla fase regionale le porti ancora più avanti per magari mandarle alle fasi nazionali, che saranno intorno alla metà di giugno se non erro, o alla fine di maggio, quindi speriamo di avere magari 2 compagini veneziane all'interno del gruppo che andrà a giocarsi le finali nazionali di scudetto. Un grosso in bocca al lupo a tutte le formazioni e speriamo veramente di poterle rivedere alle finali nazionali. Io saluto te Rachele, Grazie, ti è stato ringrazio veramente un della piacere. grande opportunità Grazie di a essere voi. stata qui con noi. FIPA Venezia ti ringrazia, tutti i nostri ospiti ti ringraziano. Adesso noi salutiamo i ragazzi e gli utenti in rete e ci dedichiamo alle premiazioni. Perfetto. Scendiamo poi nel campo per completare questa serata di sport e di successo, soprattutto da pallavolo, anche per il pubblico, perché si è comportato in maniera egregia con un pienone di gente che quasi neanche ci si aspettava. Dopo il Covid è stato un una bellissima giornata di tanta bella pallavolo. Grazie davvero per l'invito, è stato Rachele, un piacere essere con voi. grazie ancora e ora ci vediamo per le premiazioni.
della serata, oltre alla gara che hanno fatto, che è stata una gara spettacolare, e direi che tutte le ragazze si meritano un benissimo applauso. Allora voglio il Synergy schierato alla destra del pubblico. Fusion, rimanete dove siete. Allora, prima di tutto passo la parola al nostro presidente territoriale Fabio Pazzi, che vi rinnova i saluti. Prego Fabio. Buonasera a tutti, grazie a tutti di essere stati qua in questa bellissima giornata di sport, bellissima giornata di pallavolo. Abbiamo visto due gare molto belle, molto combattute, 8-7, temevamo i 10-7 oggi quando ci siamo visti, abbiamo detto oggi mi sa che facciamo record, ma insomma 8-7 mi sembra che siano stati belli combattuti. Oggi si conclude questo, diciamo, trittico di giornate, di finali territoriali con la terza finale dei campionati nazionali. Abbiamo fatto 14, 16, 18. Volevo ringraziare, diciamo, a conclusione di queste 3 giornate, intanto tutto il gruppo del Comitato Territoriale di Venezia, i consiglieri, tutto il gruppo dello streaming che ci ha seguito in queste finali, il gruppo dei social e tutti quelli che hanno effettivamente dato una mano per realizzare questi eventi. E volevo ringraziare anche tutti quanti i nostri ospiti, dai commentatori, dalla Pallavolo Stra, dall'assessore che ci segue sempre anche in trasferta, adesso mi ha detto prima che viene a vederci anche quando facciamo le finali negli altri palazzetti. E volevo ringraziare la Pallavolo Stra che ogni volta che abbiamo necessità di organizzare una giornata di finale o un evento particolare alza sempre la mano e dice sì, ci siamo, e grazie veramente per l'impegno e per l'aiuto che ci date. Un ringraziamento alle ragazze, alle società, avete dato un bellissimo spettacolo anche, l'abbiamo visto sul pubblico, c'era il pubblico veramente gli spalti gremiti, questo è importante per noi perché tutto quello che noi facciamo è finalizzato a portare più ragazzi possibili in palestra, e spettacoli di questo tipo, visti anche in streaming un po' da tutte quante le altre società, fa sì che questo obiettivo si cerchi sempre di realizzarlo e di portare avanti questi numeri. Ultimo ringraziamento per i nostri arbitri che ogni volta e ogni settimana, in ogni giorno della settimana ci appoggiano nelle nostre attività. Grazie ancora e buona continuazione. E a proposito dei ringraziamenti, voglio qui subito Mauro Pelizzaro. Vieni Mauro. Sì, buonasera a tutti, io mi associo a tutti i ringraziamenti fatti da Fabio e volevo ringraziare in particolare anche il pubblico che ci ha seguito, veramente strepitoso, diciamo, la palestra era completamente piena. Ringrazio le signore che hanno fatto le coreografie. Faccio i complimenti alla Fusion che ha vinto meritatamente il trofeo, e faccio i complimenti anche alle nostre ragazze e a tutto lo staff, che vi assicuro che stiamo lavorando tanto in sostanza. Ecco. Grazie a tutti. Allora è doveroso, visto che siamo in una palestra del comune di Stra, passare la parola all'assessore allo sport Elisa Marigo. Prego. Sì, buonasera a tutte e a tutti, mi unisco anch'io ovviamente ai ringraziamenti prima di tutto alle atlete che ci hanno regalato uno spettacolo formidabile, ci hanno tenute con il fiato sospeso fino all'ultimo. Ovviamente i ringraziamenti vanno anche agli allenatori, ai vice allenatori, ai presidenti e vicepresidenti che hanno reso tutto questo possibile, che sono qui da questa mattina e non so quando torneranno a casa. E poi anch'io mi unisco ovviamente ai ringraziamenti per lo spettacolo che il pubblico ha regalato e che ormai è una garanzia di grande partecipazione e di grande coinvolgimento. Brave e bravi a tutti. Grazie Elisa, grazie mille. Allora, oggi voi non l'avete vista tantissimo perché era defilata nel fare la telecronaca, però voi avete avuto l'onore di essere commentati da una persona dello sport, prima di tutto, che è Rachele San Giuliano. Vieni Rachele, che ha Ciao. portato avanti il commento tecnico, purtroppo
assieme al sottoscritto che è un neofita, quindi ho fatto abbastanza schifo, ma spero che lei non me ne voglia. Poi abbiamo anche un'altra celebrità qui con noi, che non so se qualcuno l'ha visto, forse i più giovani non lo conoscono, i più vecchi un po' so. Ringo, ci sei? Il mitico DJ Ringo, commentatore, DJ, programmi TV. Quante cose hai fatto, Ringo? Te le ricordi? Ha visto anche tanta pallavolo Ringo, ancora continua a vederla. Mi chiede sempre quando la palla passa fuori dalla stina se è fallo o meno, quindi dobbiamo spiegargli ancora un po' le regole. Altre 10 partite così, Ringo, poi sei dei nostri. Rachele. Beh, io volevo ringraziarvi tutti quanti, specialmente voi ragazze. È chiaro che oggi c'è qualcuno che sorride un po' meno, però mi avete fatto fare un tuffo nel passato. Anch'io ovviamente vengo dalla provincia di Venezia, da Noventa di Piave, ho vinto delle finali provinciali, un primo scudetto e poi via via ho fatto parte poi della squadra che nel 2002 ha vinto il mondiale, partendo da come siete partite voi oggi. E di pallavolo ne commento tantissima, ne vedo tanta tutte le settimane, quindi vi posso dire assolutamente che oggi è stata una partita di un gran bel livello, quindi vi faccio i complimenti, fatevi un applauso, siete state bravissime. Non mi resta che farvi un grosso in bocca al lupo, devo sentire Crepi, grande, e veramente che possiate giocare tante altre finali nella vostra carriera. Ferma lì, Rachele, perché abbiamo un piccolo pensiero per te. Grazie mille, grazie a tutti. Ci hanno raccomandato in farle solo una volta a settimana. Grazie Rachele della tua presenza, del tuo sorriso e della grande telecronaca tecnica che hai fatto. Mi sono divertita molto. Allora passiamo alle cose di oggi. Vedo già delle facce sorridenti. Seconda squadra classificata nel territorio di Venezia, Synergy Volley Venezia. Prego ragazze. Premia l'assessore allo sport Elisa Marigo. Allenatori, dirigenti, vi vogliamo tutti, Ferme lì che abbiamo anche le medaglie per voi, dividetele, non scappate via, rimanete qui. Ok. Brave ragazze, complimenti. Avete fatto una gran bella gara, un altro applauso. Adesso dobbiamo premiare due persone importantissime perché senza di loro non si poteva fare nulla, nonostante ogni tanto qualche mugugno arriva sempre dal pubblico. Dove sono gli arbitri? Venite, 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 venite. Io direi che un applauso è doveroso a queste due persone che si dedicano tantissimo. Premia e dà un pensiero Fabrizio Padoan, responsabile nonché arbitro nazionale e internazionale. Dove sei Fabrizio? Sei scappato? Fabrizio non c'è. Vai Rachele, anche tu una foto con loro. Fermi, fermi. Grazie per il vostro servizio. E comunque il video check ha dato ragione a tutti gli interventi che hanno fatto, di conseguenza. Eccoli là, gli scontenti. Adesso voglio sentire un bel oh. Di più, di più. Prima classificata, territorio di Venezia, Fusion Team Volley. Un bel sorriso, ragazze, un bel sorriso.
E adesso, come tutte le cose, si finisce con l'MVP. Premia Rachele, lascia pure i fiori. Allora, la decisione è stata abbastanza difficile, però in realtà poi Rachele ha tagliato la testa al toro e quindi abbiamo deciso per l'MVP di questa giornata è il nero fucsia, quindi già avete tagliato qualcosa. Ha una maglia numero, anzi no, è diversa da tutte le altre. Numero 1, Emma Ferrari! Brava Emma. Ho visto anche un po' di emozione. Adesso ragazze, con la medaglia al collo, tutte qua, venite, venite, Synergy, venite, venite, mischiatevi perché oggi avete dimostrato una grandissima sportività. Venite ragazze, venite, venite, venite. Forza, forza, mischiatevi, mischiatevi, mischiatevi. Alcune a terra. Ginocchio destro avanti, ginocchio destro avanti, ginocchio destro avanti, bravissime. Un bel sorriso ai fotografi. Anche te Rachele, vai, adesso tutti, venite, venite, venite ragazzi, venite, venite. Venite, venite, forza, forza, coach, dirigenti, ci siete tutti? Grazie ragazzi. E direi da parte vostra un applauso ai vostri genitori perché se lo meritano e al tifo. Io vi ringrazio tutti per la presenza, ci vediamo alla prossima finale, buona serata, buon rientro a casa e ancora auguri a tutti i papà presenti che se lo meritano.